In un trionfo di luce Osservo le stelle cadenti che ardono per consumarsi in un trionfo di luce, come illusioni subito spente. Anche l'amore è un'illusione, che divampa improvvisa per poco, e quando si spegne, la vita è più oscura di prima. Commento È più oscura di prima perché credi che la vita debba essere una serie di coccole. La vita umana invece è una scuola aspra, dove si impara a trascendersi.